5, 4, 3, 2, 1, vai sinistra 5, per imposta destra 4 gira, 200 destri, in fondo imposta sinistra 2, destra 3, entriamo in miniera eh, imposta sinistra 2, destra 3, 80, ritarda destra 4 gira, in inversione sinistra, per ritarda destra 3 gira, vai, 30, imposta destra 4 sotto, in tornante sinistro, 30, ritarda tornante destro, in sinistra 4 tieni, in ritarda destra 3 gira sotto lunga, in sinistra 5 tieni, 30, tornante sinistro non tagliare, 30, destra 5, inversione destra, in ritarda sinistra 4, meglio di 1, lunghissima vai, in sinistra 4 gira sotto, in ritarda destra 4 gira, apre, per destra 5 tieni, in sinistra 5 apre, per destra 4 gira sotto, per al cartello chiude 2, per albiri, tornante sinistro, per destra 4 gira, tieni, 30, per ritarda destra 4 secca, in sinistra 4 lunghissima apre, per ritarda sinistra 2 lunga gira, vai, per imposta destra 4 lunga tieni, 30, destra 5, 30 sinistri, e albiri tornante destro, sinistra 5 lunga tieni, 50, ritarda molto, sinistra 3 gira sotto, in destra 4 apre, vai, 50 sinistri, al cervo sinistra 5, in destra 4 gira, apre, in, occhio ritarda, chiude 3 gira, in, ritarda sinistra 2 gira, apre, 30, in posta destra 2 sinistra 1, no, 150 destri, ritarda sinistra 2 gira, vai, in, destra 4, in attenzione, sinistra 2 gira, per destra 4 lunghissima, tieni, entra sinistra, 70 rotti, andiamo sulla terra, 50 destri rotti, sinistra 5 lunga, 30 destri, e ritarda, destra 4 lunghissima gira, in, destra 4 secca sporca, in sinistra 4 lunga sotto, in, ritarda molto, destra 3 gira sotto, in ritarda sinistra 4 apre, iarrel, chiude 3, vai, 70, qua chiude 3, 70, giù, a rovescio, sciccao sinistra, ritarda molto, destra 3 sporca, 50, ritarda sinistra 4, chiude 3, gira, vai, meglio di 4, 80 sinistri, ritarda molto, è sporca, destra 4 apre, in, sinistra 4 lunga sotto, 30, sinistra 4 lunga sotto, è, 30, ritarda molto, destra 3 gira, apre, in, destra 4 secca, e sinistra 5 piena, 50 destri, a rail, ritarda, sinistra 3 gira, apre, scusa, e continua 4 gira, in, destra 4 lunghissima, tieni, per il cartello, molta attenzione, destra 3 gira, e sinistra 3 gira, apre, 30, ritarda, destra 4 lunga, alla fine gira, 30, ritarda, sinistra 4 sotto, è sporca, destra 4 taglia, e sporca, destra 4 taglia, e sinistra 4 apre, in, sinistra 4 sotto, vai, per, imposta, destra 4 lunghissima, apre, 30, ritarda molto, destra 4 lunghissima, vai, 30, sinistra 5, e destra 5 piena, 50, usa il cuore, ritarda molto, sinistra 4 sotto, e destra 4 apre, occhio, chiude 3, gira, vai, in, ritarda, sinistra 4 sotto, in, destra 5 lunga, vai, 30, ritarda, sinistra 3 gira, apre, per, ritarda, destra 4 apre, in, destra 3 taglia, sotto, sporca, per, sinistra 4 doppia, apre, 80 sinistri, ritarda molto, ritarda molto, destra 3 gira, vai, in, sinistra 4 gira sotto, in, ritarda, destra 4 lunga, 70, grazie.